È entrato allo stadio con la felpa, con i colori della bandiera del Veneto, al collo la sciarpa del Padova. Il consigliere regionale Fabrizio Boron si fa immortalare allo stadio domenica durante la partita Padova-Rimini, dove è andato per sostenere i biancoscudati, ma anche per portare solidarietà ai veneziani e ai veneti colpiti dall'alluvione della settimana scorsa. Boron torna così sulla questione della bandiera veneta. Sono state 8 quelle esposte, come si vede nella foto, in tribuna Fattori. La polemica dunque non sfuma. Mi pare di aver capito però che già dalla questura hanno detto che individueranno chi le ha portate all'interno e verranno addirittura multati, sanzionati. Mi sembra che si stia andando oltre quello che potrebbe essere il giusto buonsenso. Stiamo parlando effettivamente di bandiere di identità storica, di identità territoriale. Nessuna bandiera è di valore politico o di valore divisivo, anzi. Il leone di San Marco, la bandiera del Veneto, porta la scritta pace, quindi più unificante di questo non vedo cosa ci sia. La solidarietà dei padovani non può essere fermata dalla burocrazia, insiste Fabrizio Boron, che nei giorni scorsi dal suo ufficio in regione aveva inviato formalmente un vessillo di San Marco al questore di Padova, dopo le bandiere vietate durante la partita con il Sud Tirol. So anche di uno striscione scritto in Veneto che è stato fermato, mi sembra incredibile. Poi abbiamo appreso che a Cittadella invece i pisani sono entrati a fare tifo con le bandiere della Repubblica di Pisa, quindi non capisco se ci sono due pesi o due misure o forse c'è stata della distrazione dall'altra parte. Cosa accadrà dunque ai pisani? Ecco la foto in cui si vedono le bandiere della Repubblica di Pisa, si domanda Boron, che poi lancia una proposta a tutte le società calcistiche del Veneto. Per superare inutili e gravosi cavilli si metta mano ai propri regolamenti di accesso agli stadi, prevedendo la libertà d'ingresso con il gonfalone di San Marco, così come è avvenuto a Vicenza la settimana scorsa. Da veneti non possiamo tollerare di vedere discriminata la nostra storica bandiera, conclude Boron.